Con il negro, diceva mio padre. Come se n'è potuto andare, tradimento del sangue. Padre, d'ora in avanti non giudicate l'animo delle vostre figlie. Non esistono infatti dolci incantesimi per violentare la virginità. Se non avessi amato la dolce Desdemona, non avrei posto limite alla mia libertà sconfinata. Io chiedo ad ogni essere sensato, se una fanciulla così giovane, bella, felice, così contraria al matrimonio tanto da rifiutare i partiti più nobili e ricchi del proprio paese, avrebbe mai abbandonato la protezione della propria casa per correre, schernita da tutti, verso il petto fuligginoso di uno come te. Giudichi il mondo, se non è palese che tu hai usato su di me degli incantesimi. Io t'accuso d'avermi ammaliata. Io t'accuso. Perché? Che succede? Desdemona. Desdemona. Morta. Morta? Sì, voglia i cieli. Che amore e gioia crescano con noi come i nostri giorni. Così sia. Di questa gioia non posso parlare abbastanza. È troppa. Mi rimane in gola. E questa sia la maggiore discordia che i nostri cuori possano provare. Segue l'esercizio maggiore. Unione dei corpi. Sono contenta di aver trovato questo fazzoletto. È stato il primo regalo che le ha fatto il Moro. Iaco, il mio strambo marito, mi ha chiesto 100 volte di rubarlo, ma lei ama tanto questo segno che lui le ha detto di portare sempre e da tenerlo sempre con sé. Come lo userà lo sa il cielo. E allora, che ci fai qui da sola? Non sgridatemi, una cosa per voi. Una cosa per me. Questo fazzoletto. Quale fazzoletto? Quale fazzoletto? Ma quello che il Moro donò a Desdemona la prima volta e che voi tanto spesso mi avete chiesto di rubare. No, vorrei! Voglio! Dammi la prova vivente che mi tradisce. Io stesso vi ho sentito dire: Desdemona, stiamo attenti, nascondiamo il nostro amore. E poi prende, afferra la mia mano, dice: Desdemona, dolce creatura, e mi bacia con violenza come se volesse stirpare altri baci dalle mie labbra. E mette una tosse sulla mia gamba e mi afferra e mi stringe e urla: maledetto il destino che ti ha dato al Moro! Mostruoso! Era solo un sogno. Credevo dava una fine già avvenuta. Già. Io non so. Ecco. No. Non questo. Dove il fazzoletto non si trova? L'hai perduto, dimmi. No, signore, ma se fosse... Come? No, dico che non l'ho. Vai a prendere il fazzoletto, fammelo vedere. Stupido Moro, il fazzoletto di cui parli l'ho trovato per caso, l'ho dato io a Iago, sciocco negro. Sono un caprone come te, poteva dubitare della più nobile delle donne infame.